Ciao ragazzi, sono Master Video, non mi scisce. Bene, la intro già sbagliata vuol dire che è un video bellissimo. Il primo episodio uscirà domani, il secondo episodio uscirà domani. Oggi è sabato 3, non ho voglia di farlo uscire. Aspettate. Sono cagato addosso, mi è uscito flash. Cosa cazzo era? Sono cagato addosso. Mi è uscito un'icona. Il disagio di giocare a sto gioco non lo potete capire neanche lontanamente. Schiacci così, si muove di un pixel alla volta. Ci metti tipo un anno e mezzo a fare 6 passi. Ti muovi di un pixel alla volta. Gesù, salta. Guarda, ci godo che sei morto, che non riesce a fare niente. Piccolo buco Mario. Senza toccare troppo solo. Mario è un piccolo buco. Ok, giusto, però non c'erano proprio 3 bocchetti. Pensare che io ci ho messo un buon 5 minuti ad arrivare qua l'altra volta, porca la vacca. Stupida. Mi ho detto di peggio, lo dico così per essere un po' family friendly. Ok, allora non so se anche lui ha deciso di morire. Ok, anche lui ha deciso di morire. Se mi buttassi ora no. Ok, anche lui ha deciso di dare la sua ora. No, non mi ha preso in bocca. Dai, l'ho toccato sotto. Prima ci avevo messo tipo una roba come 2000 morti. No, 15 morti. Adesso ci ho messo una roba come 4 morti. Sono migliorato tantissimo. Perché io parlo? Perché sono un deficiente io parlo? Questo si deve scoprire. Double kill. Porca vacca. Double kill, bro. Double kill, bro. Volevate prendere. Io mi ricordo a memoria ogni singola trappola. Adesso... Ma io salto abbastanza in alto. Dai, e 10. Piccolo buffo. Ok. Come ho detto prima, non ricopiamo troppo Super Power. Vabbè, giusto. Adesso posso anche fare così. Quello si è fottuto tantissimo. Cioè l'ho fottuto. No, non posso. Ma non si può superare sta roba. Per fortuna riparto da lì. Io, senza registrare, fare questa azione della vita ci ho messo 22 anni e mezzo.
Vedete, mi è andata di culo la prima volta. Oh, c'è Wack Your Boss. E faccio una serie. No, adesso basta serie, interrompiamoci un attimo, se no non riesco a starne dietro neanche a mezzo. Se no non riesco a stare dietro neanche a mezzo. Tu ti devi morire di infarto, ti devi morire. Madonna, che fastidio. No, non devi prenderti la sbarra nel culo. Ho capito cosa devo fare. Ho capito tantissimo cosa devo fare. Devo essere veloce. Ma non mi devo sparare nella stratosfera. Capisco. Non mi devo sparare nella stratosfera. Quindi io dovrei fare così. Un dito medio a Cat Mario. E poi dovrei essere a posto. Così. Scendi, bravo. No. Quali problemi hai nel cervello, Cat Mario? Quali? Allora, se io faccio vedere come devi fare le altre volte, perché l'hai fatto giusto adesso? Sbagliato come un rincoglionito. Perché? Perché? La prima volta mi è andata di culo perché ci ho messo tipo un'ora senza farci a sto livello. È impossibile. Non è possibile mai nella vita. Sono anche molto malissimo. Tu ti devi fottere. Se io facessi che... No, no, perché sono un deficiente? Non volevo far così. Non volevo far così. Deficiente. Questo che salta poco, questo che salta tanto. Cioè non è che sono due tasti. Ma no, ma non mi ha toccato! Ma muori male, va! Infame, sto piccolo buco. Io appena finisco il livello... Sono... Allora, chi finisce questo livello è bravissimo in Cat Mario. Io voglio diventare bravissimo in Cat Mario. Magari anche altre cose più importanti. Ora non scassi le palle. Io ti ammazzo fortissimo. E salti, madonna. No, non così, non così, non così. Coglionito. Ma comunque non si potrebbe fare comunque. Il modo di ucciderlo. Non c'è un modo per uccidere quella merda. Non c'è un modo per ucciderlo. Non esiste. Devo anche fare sta parte tutta velocissima. Ma io arrivo lì e mi blocco. Non riesco ad ucciderlo. Cioè, se non ci fosse Pupazzi Neve, vi rendete conto che avrei finito un altro livello? Questo livello me lo merito. Ci ho messo anni. Ho provato a guardare l'orologio qua in basso, ma ci ho messo anni. Io sì, alle 10 mi metto a registrare i video di Cat Mario che mi cacciano da Milano se grido. Non ci stavo credendo, quindi ho mollato tutto. Ho pensato, no, basta, non recupero più. Invece, quello buffo. Allora, se cadi, a me va bene. Madonna, no, non si può fare. Non è che devo fare...
di sta trappola. Cioè 24 morti. Palle, c'è anche il bambino di sopra che corre. Quanto fastidio che mi dà. Comunque è impossibile da superare. Anche se salti la barriera, dopo te lo ritrovi, gli cadi in testa. Allora, qualcuno mi deve dire il modo per uccidere questo qua. Come che ha fatto Favij? No, no. Davvero, non ci posso credere. No. Tu. Ultimo tentativo. Se no vado a vedere Favij come ha fatto. Basta. Favij, come hai fatto? Mario, Favij. Allora. Scusate, ma lo devo vedere assolutamente. Allora, tu. Madonna, l'altro. Tu. Non c'è un modo per farti star zitto. No, vabbè. Avere ripercussioni contro YouTube. Perché ragazzi di cosa si tratta? Ma lo sapete già perché l'avete. Con la sinistra già è difficile di suo. Qui c'ho pure il gesso. Sì. Bene, no, no. Bravo. Dopo La questo. sinistra, giuro, ok? Sì. Sì. Oh. Livello 3. Ci siamo, dico. Grazie delle stelle. Ok, cosa incredibile ragazzi, cosa incredibile. Vai tranquillo, ci sono arrivati in un quarto d'ora lì. Vabbè. No, non ho capito. Allora. È impossibile, questo è veramente impossibile. No, come ha fatto? Suiciditi, vai giù. Bravo fratello, bravo, io mi ricordo le cose per cui sta parte qua non ce la farò mai più nella vita. Ve lo dico, ce l'ho fatta una volta per culo. No, non ce la farò, è impossibile, questo è veramente impossibile. Grazie! Ho capito cosa devo fare. Muoio via per la famiglia. Non avevo capito che bisognava fare sta roba qua. Inculati. Dai, era davvero così semplice. Perché, Madonna santissima, perché ste sbarre devono stare in mezzo alle palle? Domanda. Risposta. Un livello di Mario e te lo devi aspettare. Vaffanculo. Vaffanculo è la risposta. Sono riuscita a sbagliare. Sono riuscita a sbagliare. Sta parte. Anche Favij ha fatto video perché non riusciva. Grazie al cielo. Adesso se non lo becco mi incazzo a morte. Grazie Gesù. Fabi, casomai ci stessi guardando questo video, ti ringrazio davvero tantissimo. No, non voglio entrare nei Guinness World Record di Mario, però grazie. Ti ringrazio tantissimo. Sappi che ti ho seguito da quando quasi hai aperto il canale, dai primi. Toccate cattivo, mi cade in testa. Guardo, lo sapevo. E poi, oltretutto, non mi sono levato. Ok, quindi finché c'è la terra. Come che si fa
devo attivare questo. Mi sono cagato in mano. Mi sono cagato in mano. Non ho capito cosa devo fare io. Allora, va bene anche se ce l'hai piccolo, non... tu devi averlo piccolo, quindi... Ma porca vacca sta lava. Allora, farlo in Minecraft sarebbe stato più semplice, ve lo dico. Sarebbe stato più semplice farlo in Minecraft. Guarda che ci gioco da una vita e mezza, ma che questo ho finito il gioco in un anno. Quando ho iniziato a vedere il video ho detto vediamo com'è Cat Mario. La merda. Prego per averti fatto da pubblicità comunque. Che non ti serviva però. Allora, tu come hai fatto a finire il gioco? Se stai guardando questo video ti prego commenta la mia domanda. Cioè, dammi una risposta nei commenti. Come ti hai fatto a finire questo gioco di merda? Che non è un gioco di merda, però è un gioco di merda. Quindi avete tutti capito cosa ho detto. Cat Mario non ha capito un cazzo, non ha capito. Allora, Dio santissimo. Ce la fai? Cazzo, Mario. Dovevo saltare lì? Saltare lì? No, non è difficile, non è difficile. Tec. Succa. Mucca. Perché allora. Sarà un orgasmo arrivare al traguardo. Comunque, se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace, iscrivetevi al canale, bella